sulle sponde del fiume e nelle sue acque si incontra una grande varietà di animali e piante vicino alla sorgente dove le acque scorrono impetuose vivono le trote e i salmoni che si nutrono di pesci come lucci carpe tinche a valle vivono numerosi uccelli come l'anatra il martin pescatore il germano l'airone dove l'acqua scorre più lentamente o ristagna si trovano piante ad alto fusto come i pioppi gli ontani e i salici anfibi rane e salamandre e insetti zanzare libellule prediligono gli argini sulle sponde cresce una fitta vegetazione spontanea fatta di erbe acquatiche cespugli e canneti sulle sponde del lago la vegetazione è rigogliosa e crescono fiori cipressi oleandri e palme lungo le rive si formano fitti canneti dove vivono gli anfibi e nidificano aironi cigni e anatre l'acqua dolce del lago ospita le stesse specie di pesci che si trovano nel fiume